Non è che se faccio una domanda mi dovete attaccare Ma non ti sta attaccando nessuno Vabbè, cioè, mi sento un pezzo È dura essere un maschio bianco oggi, vero? È privilegiato, che non ha mai usato un motorino per andare a scuola È durissima, è durissima Mi spiace un sacco, vuoi un abbraccino? Taglielo, taglielo L'impazza è difficile Spettacolo Allora, Adiz Su questo sei preparata?